fratelli, buongiorno nell'amore del Signore. È una gioia essere qui insieme a voi questa mattina e spendere questo tempo attraverso la parola del Signore. Era da un po' di tempo che non venivo e parlando con sia il pastore Giuseppe e il pastore Aimone, allora abbiamo così deciso insieme che se Dio vuole, almeno ogni quarta domenica del mese sarò qui con voi, mi dovete sopportare o supportare, vedete voi, scegliete voi cosa volete fare, però nel frattempo io sono molto felice di essere qui. Quanti messaggi hai inviato questa mattina con il cellulare? Hai inviato dei messaggi già stamattina, magari un buongiorno, un saluto, però cari, oggi se è facile mandare dei messaggi, arrivano tanti messaggi che ti perdi, no? Nel cellulare, con tanti messaggi. Nel 1820 non era così. In Inghilterra, per esempio, si inviavano circa di 3 lettere all'anno, solo 3 lettere, non si mandavano di più. Sapete perché? Perché quando si inviava una lettera, un messaggio a una persona, la gente poteva leggere. Ossia, loro prendevano il tuo foglio, ecco, questo è il messaggio di Livio che sta mandando Alessandra, no? Tutto il messaggio d'amore, eccetera. Dice, ma come? Allora, come si fa? Finché una volta questo uomo chiamato William Mulready, lui è andato in Francia e ha visto una cosa interessante, che i francesi già lo facevano e gli inglesi e i britannici non ancora, però lui, furbo, intelligente, ha visto subito quello che facevano. Aveva una busta. Semplicemente una busta, cosa che noi magari riceviamo anche a casa noi, e chiudendo la busta, allora gli occhi indiscreti non andavano a vedere quello che c'era scritto. E allora molto di questo è aumentato per le persone la possibilità di inviare una lettera. E voi sapete, cari, che noi questa mattina, io non voglio aprire una busta, ma io voglio aprire, ossia una lettera che Dio ci ha dato attraverso la sua parola, la prima lettera dell'Apostolo Pietro, e noi vogliamo guardare a partire da questa domenica, e tutte le domeniche che io sarò con voi, noi continueremo nella prima lettera di Pietro, e noi leggeremo questa mattina soltanto 2 versetti, versetto 1, versetto 2 della prima lettera di Pietro. Quindi aprite per favore, prima Pietro, capitolo 1, dal versetto 1 al versetto 2, che è praticamente l'introduzione, i primi versetti di questa lettera che il Signore ha dato all'Apostolo Pietro, e noi vedremo nel dettaglio quello che il Signore ha dato all'Apostolo, quello che ha a che fare con noi, come noi possiamo essere edificati, come noi possiamo crescere nella parola. Avete trovato, cari, prima Pietro, metti un segno, perché come ho detto e ripeto, le prossime volte così Dio piacendo, io quando sarò qui, noi continueremo in questo cammino di prima Pietro. Allora, cari, la parola di Dio dice, prima Pietro 1, 1 fino al versetto 2. Pietro, apostolo di Cristo, agli eletti che vivono come forestieri dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia. Poi dice, eletti secondo la prescienza di Dio Padre, mediante la santificazione dello Spirito, a ubbidire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo, grazia e pace vi siano moltiplicate. Allora l'Apostolo Pietro in sostanza sta parlando della identità del credente. E come lo fa? Attraverso una lettera. E lui, ossia, non ha mandato una busta magari così, però noi solo questa mattina possiamo prendere lo spunto di una busta, perché nella busta noi abbiamo il mittente, noi abbiamo il destinatario e dentro che cosa noi abbiamo? Il messaggio. Esattamente quello che noi vogliamo. Questo è lo schema di questa mattina. Quindi abbiamo il mittente, abbiamo il destinatario e noi abbiamo il messaggio. E noi già abbiamo aperto la Bibbia per vedere questo messaggio, questo qualcosa di prezioso che il Signore dà a noi anche oggi. Vediamo innanzitutto chi è il mittente. Il mittente di questa lettera che parla di trasformazione. Cari, il mittente è Pietro. E guardando Pietro ora, mentre scrive questa lettera, è un grande, un eroe della fede. Ma Pietro, lui all'inizio si chiamava Simone.
E quando il Signore lo ha chiamato, il Signore le ha detto subito: da oggi in poi non sarai più chiamato Simone, ma sarai chiamato Pietro, sarai una pietra. E in effetti Pietro, non so se era perché aveva la testa tosta, sicuramente lui era una persona molto forte come personalità, ma guardate, io stavo pensando a Pietro e mentre pensavo a lui, alcuni dei momenti, dei highlights della sua vita, io ho visto che Pietro, per esempio, ha camminato sull'acqua con Gesù, lui è stato testimone oculare dei miracoli di Cristo, gente malata guarita, addirittura sua suocera, lui ha visto ciechi che hanno incominciato a vedere, lui ha visto gente morta che è risorta dai morti, lui ha visto persone indemoniate che Gesù Cristo con la sua parola ha guarito, ha liberato e non solo. Appunto, ho detto che lui ha camminato sull'acqua quando c'era la tempesta e non solo il Signore lo ha fatto camminare sull'acqua con la sua potenza di Cristo, ma ha fermato la tempesta, ha parlato al vento, quindi lui è un testimone della grandezza, della potenza del Signore. Per non parlare poi di tutti gli insegnamenti che il Signore ha dato e l'Apostolo Pietro ascoltava. E quando c'era l'opportunità di fare una domanda, secondo voi chi faceva la domanda? Sempre Pietro. E lui, a nome di tutti gli Apostoli, era il primo a dire: Signore, ma ci vuoi spiegare? Noi non abbiamo capito. Eppure lui ha fatto una delle cose più belle che ha fatto, è quando lui ha dichiarato in Matteo capitolo 16, versetto 16, lui ha detto: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. E pochi versetti dopo, cosa fa? Signore, lungi da te, questo non ti accadrà mai, tu non morirai mai sulla croce. E Gesù Cristo che cosa le ha detto? Indietro Satana. Quindi un uomo pieno di emozioni, un uomo che per la grazia divina ha incontrato il Cristo, ha riconosciuto il Cristo, ma che doveva essere ancora forgiato e tantissimo forgiato. Nel momento di più grande dolore di Cristo, quando Cristo era nel Getsemani, che pochi momenti, attimi prima che fosse arrestato per dopo essere crocifisso, Gesù ha detto: vegliate, pregate con me. E lui cosa ha fatto? Ha cominciato a dormire. Ossia, nel momento di essere sveglio, lui dormiva. Allora Gesù ha detto: dormite pure, perché per 3 volte Gesù è andato a risvegliare loro. E non solo questo, quando Gesù viene arrestato dagli ebrei, lui prende la spada e taglia l'orecchio a Malco. Potete vedere questo nel Vangelo di Giovanni capitolo 18 e Marco capitolo 14. E la cosa più importante è che nonostante questo, se vedere tutta la potenza di Cristo, vedete che lui usa molto la sua forza, l'Apostolo Pietro, ma nel momento di dimostrare forza nella fede, lui ha rinnegato il Signore. Quindi cari, è un uomo che ha una storia non indifferente. Allo stesso momento io penso che l'Apostolo Pietro è una persona a cui noi ci possiamo identificare con lui in tanti aspetti. Perché siamo a volte, no, vogliamo noi prendere la situazione sul polso e dire: adesso decido io, e magari quando c'è il momento di sostenere la parola veniamo meno. Quindi l'Apostolo Pietro è questo uomo. Però quando lui aveva rinnegato il Signore, Cristo è morto, è risorto, Gesù Cristo è andato a incontrare insieme a tutti gli apostoli, perché lui era diventato un testimone oculare della risurrezione di Cristo. Che cosa accade? Gesù Cristo ha detto: ma tu mi ami? E per 3 volte il Signore gli ha chiesto questa stessa frase: allora pasci le mie pecore. E questo uomo che ha incontrato il Cristo risorto, che è rimasto lì per tutti quei 50 giorni, no, fino alla festa di Pentecoste, in Atti capitolo 2, lui per la grazia del Signore riceve lo Spirito Santo, incomincia a predicare e c'è veramente un divisore di acque, perché lui che ha incontrato Cristo, che ha ascoltato il messaggio di Cristo, che più spesso aveva confidato in se stesso, ora da quel momento in poi era ripieno dello Spirito Santo, era un uomo umile che confidava nel Signore e è diventato l'apostolo verso gli ebrei. Ha predicato Cristo dappertutto, anche ai non ebrei, ma noi sappiamo che se Paolo era un apostolo ai non ebrei, anche se Paolo ha predicato a tanti ebrei, l'Apostolo Pietro piuttosto ha predicato la parola agli ebrei. Però è interessante che in questa lettera, per esempio, lui non si trova in Israele.
Se vuoi, giusto per vedere, lui dice ai dispersi nella Galazia, Cappadocia, Asia, Bitinia, è quello che per noi oggi sarebbe o è il territorio della attuale Turchia. E quindi lui predica il Vangelo, è una delle figure più importanti del Nuovo Testamento, che viene citato più di 150 volte, e quindi Pietro spicca perché quando, per esempio, Matteo cita i nomi degli apostoli, qual è il primo apostolo che cita Matteo? Sempre l'apostolo Pietro. Quindi era un leader tra gli apostoli. C'erano tutti gli apostoli di Cristo, che noi sappiamo che erano 12, ma Pietro era il leader fra tutti gli apostoli. Allora questo uomo, come noi possiamo vedere lui come si presenta? Ossia, quando noi pensiamo al mittente, come si presenta l'apostolo Pietro in questa lettera? Guardate come versetto 1, Pietro, lui dà il suo nome e usa il nome che Cristo gli aveva dato. Lui non usa il nome che aveva di nascita, ma lui usa il nome che aveva ricevuto dal Signore. Già questa è una cosa grande. Quello che Cristo, la maniera come Cristo ci ha chiamati è come noi ci dobbiamo presentare agli altri, se noi siamo diventati veramente figli di Dio. E non solo. Lui dice Pietro, apostolo di Gesù Cristo. Questo apostolo che la parola vuol dire messaggero, inviato, ma lui ha un qualcosa di diverso, perché anche oggi ci sono persone inviate dalla Chiesa per fare l'opera missionaria, ma Pietro è un apostolo di Cristo, un apostolo con la A maiuscola, perché è un testimone oculare di Cristo per tutto quello che è già stato citato prima. E non solo per questo, ma perché ha ricevuto la responsabilità di scrivere delle lettere nel Nuovo Testamento per comunicare la parola del nostro Signore. Allora lui dice che mentre si trova in Babilonia, che se tu per esempio fai una ricerca, visto che oggi è un'introduzione, vai in 1 Pietro capitolo 5, versetto 13. Allora, 1 Pietro capitolo 5, versetto 13, l'Apostolo Pietro dice alla conclusione di questa lettera, la Chiesa che è in Babilonia. Quindi lui non sta parlando dell'Iraq, no? Dove c'era la Babilonia, ma Babilonia in questo caso si riferisce alla città di Roma. Quindi Pietro era a Roma, no? Mentre scriveva questa lettera ai fratelli che sono in quello che per noi oggi era la Turchia, ma prima non c'era nulla a che vedere con quello che noi oggi comprendiamo la Turchia, ma lui dice che questa è una lettera per voi, un messaggio dal Signore, composto dal Signore. Però noi sappiamo anche, cari, che l'Apostolo Pietro non ha scritto, ossia da solo. Di solito gli Apostoli, ossia lo Spirito Santo ha dato il messaggio all'Apostolo Pietro, ma Pietro aveva una persona che lo aiutava a scrivere, non nel senso che metteva i suoi messaggi o i suoi pensieri, no, il pensiero viene dallo Spirito Santo attraverso l'Apostolo. Ma in 1 Pietro 5,12, guarda quello che c'è scritto: per mezzo di Silvano, che considero vostro fedele fratello, vi ho scritto brevemente esortandovi, attestando che questa è la vera grazia di Dio e in essa state saldi. Quindi Silvano chi è? Sila. Sila insieme all'Apostolo Pietro, Sila una sorta di segretario, una amanuense, no? Colui che scrive, quindi era lì Pietro con questo messaggio ispirato dallo Spirito Santo. Però cari, noi possiamo oggi, anche questa mattina, identificarci, no? Sia come l'Apostolo Pietro, perché le sue credenziali sono grandi di scrivere questa lettera, di mandare questo messaggio come apostolo di Cristo Gesù. Lui non parla a nome di se stesso, ma lui parla nel nome del nostro Signore. Io oggi non devo scrivere nessuna lettera, nessuna epistola di Nicodemo alla chiesa di Cesena, per esempio, però quello che noi facciamo lo dobbiamo fare per la gloria e nel nome del nostro Signore Gesù. Quindi è quello che l'Apostolo sta insegnando per noi oggi, un messaggio che è inviato al mondo, quindi non soltanto alle chiese nella Galazia, ma anche per noi in tutta la Romagna, questo messaggio che arriva al nostro cuore. Allora, la domanda che faccio prima di andare al prossimo punto è questa:
In che modo la trasformazione di Pietro, questo discepolo molto spesso impulsivo, ti incoraggia nel tuo cammino di fede? Come? Ossia, se Pietro è stato trasformato da così a così, come puoi essere trasformato tu per diventare uno strumento per il Signore? Di nuovo ripeto, io non devo scrivere una lettera, non devo aggiungere nulla alla parola di Dio, nemmeno te. Non possiamo togliere, non possiamo aggiungere, ma noi possiamo e dobbiamo essere trasformati per la gloria del Signore. Pietro non si è mai vantato del fatto che lui aveva fatto delle cose sbagliate, che lui era forte, che era un pescatore, che era una persona di strada, che conosceva tante cose. Lui semplicemente dice: io sono Pietro, un apostolo di Gesù Cristo. Come noi ci presentiamo al mondo? Questo è il punto quando noi pensiamo al mittente. Quando la gente ci guarda, quando vedono il nostro nome, la mia identità, in chi io mi baso per mostrare alle persone chi sono? Perché spesso noi diciamo: io sono Tizio, sono Caio e magari parlo della mia mansione, o posso parlare di qualcosa che faccio o dove vivo o qualcosa del genere per presentarci alle persone. Pietro fa appello al nome di Gesù Cristo, senza nessun dubbio. E lui è stato perseguitato, lui ha avuto oppressione, lui ha avuto vento contrario durante la sua vita, dopo che si è incontrato con il Signore. Oggi noi dobbiamo fare come ha fatto l'Apostolo Pietro, ovvero noi dobbiamo riflettere anche le nostre debolezze, quello che noi abbiamo, i nostri fallimenti, e come Pietro dire: Signore. Una volta, quando Gesù aveva fatto la pesca miracolosa, perché aveva detto a Pietro a proposito: lancia di nuovo le reti. Ma Signore, noi abbiamo provato a pescare tutta la notte e non abbiamo preso neanche un pesciolino, ma secondo la tua parola lo farò. Quando hanno tirato le reti, perché Gesù le aveva comandato di fare, hanno pescato tanta di quella roba, tanti di quei pesci, che Pietro ha detto: Signore, allontanati da me perché sono un peccatore. Questo per me Pietro ci insegna molto, perché lui, quando guardi a Cristo, tu capisci tu chi sei. Tu capisci quanto spesso noi non siamo dentro del cerchio della volontà del nostro Signore e Salvatore Gesù. E allora perché non appunto imparare dall'Apostolo Pietro per preparare noi stessi per servire nel nome di Cristo con autorità, con costanza, con perseveranza? La storia dice, noi non abbiamo un versetto nella Bibbia, ma che l'Apostolo Pietro è morto, crocifisso, capovolto a causa del nome di Cristo. Un uomo che prima aveva rinnegato il Signore, ora si identifica con Cristo, diventa schiavo di Cristo, inviato da Cristo e è pronto a morire per la gloria del nostro Signore. Questo per me, caro fratello, cara sorella, e per te è un qualcosa di stravolgente, perché capisci che noi dobbiamo avere quel coraggio, quella determinazione. Allora io mi domando, nella lettera che noi mandiamo a tutte le persone, qual è il nome e il carattere, il centro del nostro cuore che noi mettiamo qua, nella nostra lettera al mondo? Perché, ecco, non è solo mandare un messaggino, la tua vita è una lettera a tutte le persone, alle tue famiglie, alla tua famiglia, ai tuoi amici, ai colleghi di lavoro. Pietro ha ammesso che era un peccatore e Cristo lo ha trasformato e lo ha reso forte per la gloria di Dio, e il Signore vuole fare la stessa cosa anche in noi oggi. Quindi noi dobbiamo affidare al Signore la nostra fragilità, perché lo Spirito Santo ci possa rinforzare nel nome di Gesù. Amen. Allora, se noi abbiamo visto il mittente, ora noi dobbiamo vedere i destinatari. A chi questa lettera è stata inviata? Io qualcosa già ho detto. Abbiamo visto che l'Apostolo Paolo si presenta, subito dopo lui dice almeno alcuni nomi. I forestieri, li chiama così, eletti, tra poco diremo che cos'è questo, quindi agli eletti che vivono come forestieri, dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia. Quindi sono persone che vivono in una zona geografica, ripeto, in quello che per noi oggi è la parte più occidentale della Turchia, già verso la Grecia, e loro vivevano in queste chiese disperse lì, diverse chiese, non era una chiesa, ma è una lettera inviata a diverse chiese. E queste chiese erano formate da ebrei
dispersi. Sapete che c'era la diaspora, c'erano tanti ebrei anche qui in Italia nel primo secolo, ci sono ancora, ma nel primo secolo c'erano tanti, a tal punto che Roma aveva cacciato molti degli ebrei. Ma infine, tornando all'Apostolo Pietro, c'erano gli ebrei, c'erano forestieri dispersi, c'erano credenti gentili, noi vedremo questo, c'erano donne e uomini, c'erano strati sociali diversi, perché Pietro parlerà in questa lettera che donne che usavano dei gioielli, quindi non erano tutte le donne che avevano un gioiello già nel primo secolo, quindi lui parlerà anche di questo. Lui parla anche di schiavi, lui parla di liberi, lui parla di persone che potevano permettersi di più, gente che si poteva permettere di meno, ma tutte queste persone l'Apostolo Pietro li chiama come eletti. Guardate, lui usa questa parola nel versetto 1 e nel versetto 2. Guardate bene, agli eletti che vivono come forestieri, versetto 2, eletti secondo la prescienza di Dio. E solo da questo si potrebbe fare uno studio di 5 ore, anche di più, però per riassumere questa elezione o essere eletto, ossia nella sua prima parte del Nuovo Testamento, della sua lettera di Pietro nel Nuovo Testamento, la prima lettera, questo termine solo nel Nuovo Testamento, eletti, che non ha nulla a che fare con l'elezione, cosa che noi facciamo sempre o spesso, ha a che fare invece con persone scelte da Dio per essere incluse nel popolo del Signore. Dio sceglie persone e li fa diventare parte del suo popolo. Dio già aveva fatto questo nell'Antico Testamento, quando ha chiamato Abramo, fra tante persone, dai Caldei ha chiamato Abramo, ha scelto Giacobbe, lui appunto nipote di Abramo, suo babbo Isacco, Abramo, Isacco e Giacobbe, per formare una nazione. Però guardate bene, il piano di Dio è così meraviglioso perché lui ha incominciato attraverso Israele e ha formato un solo popolo. L'Apostolo Pietro ha una delle chiese davanti a sé che sono formate di ebrei e di gentili, ma lui li mette tutti insieme perché sono entrambi ebrei e gentili, eletti secondo la volontà del Signore. E questo vuol dire tanto, perché caro fratello e sorella, non c'è differenza tra di noi. Non c'è nessuno qui che sia più importante perché è nato in Italia o che sia meno importante perché non sia nato in Italia, perché le nostre chiese sono chiese internazionali, abbiamo tante persone. Allora, questo per noi vuol dire tanto, perché questi eletti sono persone che sono elette ma che vivono come? Guardate nel versetto, perché è tutto lì. Io non mi sto proponendo a dire niente altro se non quello che c'è lì. Eletti che vivono come forestieri e dispersi, gente che è qui ma non è di qui. Magari c'è qualcuno che è nato qui in Romagna o è nato addirittura a Cesena. Ti posso dire che sei un forastiero anche te. Non importa dove sei nato, se tu sei in Cristo e il tuo nome dentro della tua anima c'è la persona del nostro Signore Gesù Cristo, allora vuol dire che noi siamo qui solo di passaggio. In questo periodo molta gente va in ferie e chi si può permettere di affittare un appartamento a spiaggia, che sia in Italia, che sia all'estero o dappertutto, tu sei in quella casa o in quell'appartamento magari per 2 settimane, una volta si stavano per 2 mesi, un mese intero in Italia, no? Ma non più così, ma tu sei lì per un paio di settimane, tutte le volte che esci e che torni vai a dormire in quell'appartamento, ma sei di passaggio, tu non abiti lì. Caro fratello e sorella, anche noi siamo stati eletti e siamo forestieri perché noi residiamo temporariamente, ossia in questo mondo attuale. Quindi l'Apostolo Pietro sta dicendo che noi siamo stati scelti dal Signore per formare un popolo. E altri brani della parola di Dio afferma l'Apostolo Paolo, per esempio agli Efesini, che noi siamo stati eletti prima della fondazione del mondo. C'è un grande dibattito fra i fratelli in Cristo in tutto il mondo. Chi dice che Dio non sceglie e io, la parola di Dio, almeno io umilmente credo davanti alla parola di Dio, non posso fare a meno di dire che sì, noi siamo stati eletti.
non per merito personale, ma per volontà del nostro Signore. Allora questa è la nostra identità, è nel nome di Cristo e perché il Signore ci ha resi partecipi del suo popolo, ci ha eletti come persone che devono vivere temporaneamente in questo status di residenti stranieri in questo mondo dove noi viviamo. Allora l'Apostolo Pietro, cari, sta dicendo che per noi oggi, lui che è stato incaricato da Cristo Gesù per mandare questo messaggio, che la parola del Signore è per tutte le persone. Perché lo dico questo? Ho appena detto, c'erano forestieri, c'erano dispersi, c'erano ebrei, c'erano gentili. Io sono stato tempo fa, all'inizio dell'anno, in Asia, sono stato già in Africa, sono qui in Italia da tanti anni, sono stato in altre parti del mondo, però sapete una cosa, quello che la Bibbia insegna qui in Italia, se domani mattina parto per Tokyo, in Giappone, e devo predicare, non devo cambiare una virgola, devo cambiare la lingua, anche perché non parlo giapponese, magari qualcuno mi deve fare da interprete, però la parola di Dio che serve a un cinese, a un italiano, a un napoletano, a un romagnolo è uguale dappertutto. E noi siamo chiamati a Cristo, quindi la parola di Dio è per gli italiani, per gli stranieri, per il mondo senza Dio, per la Chiesa di Cristo, per la tua famiglia, per la tua vita. Senza la parola di Dio noi non possiamo vivere. Noi abbiamo un autore che personalmente, se mi piace molto, Wayne Grudem, che ha scritto dei libri, diversi libri, e in uno di questi suoi libri lui dice: la chiarezza delle scritture significa che la Bibbia è scritta in un modo tale che i suoi insegnamenti possono essere compresi da tutti coloro che la leggeranno, cercando l'aiuto di Dio e mostrandosi disposte a seguire gli insegnamenti. Quindi non c'è persona nel mondo che guardando la parola, leggendo, meditando in essa, che non sia trasformata. Io nella mia famiglia ho persone che si sono convertite a Cristo da sole, semplicemente leggendo la parola di Dio. Io ho per esempio una mia nonna, si chiamava Costantina, lei non sapeva né leggere né scrivere e i luterani gli hanno regalato una Bibbia tanto, era grande, e lei ha imparato da sola a leggere la Bibbia. Quando gli davo una rivista, un qualcosa, non riusciva, lei mi chiamava Biano, diceva: Biano, io non riesco. Allora ho detto: allora legge la Bibbia, nonna, e lei leggeva la Bibbia. E attraverso la parola del Signore, che era anche per Costantina, Dio ha trasformato la sua vita e io oggi sono la 4ª generazione in Cristo. Allora, cari, che cosa vuol dire? Che la parola di Dio, quando è dentro di noi, trasforma. E noi vediamo che non è merito, io ho conosciuto Cristo, io conosco più di te, conosco più dell'altro. No, è perché noi siamo stati chiamati. Siamo stati eletti, il Signore ci ha eletti. Guarda con me in 1 Pietro capitolo 1, versetto 23 e 25. Capitolo 1, 23 e 25, lascia la Bibbia aperta. Perché se siete stati rigenerati non da seme corruttibile, ma incorruttibile, ovvero la parola di Dio. Pietro dice: mediante la parola vivente e permanente di Dio. Infatti ogni carne è come l'erba e ogni sua gloria come il fiore dell'erba. L'erba diventa secca e il fiore cade, ma la parola del Signore rimane in eterno, e questa è la parola che vi è stata annunziata. Allora, oggi il nostro modo di vivere deve cambiare. Io devo ricordarmi che il messaggio, se il mittente mi ha mandato un messaggio, i destinatari siamo anche noi oggi. Non solo quelli che vivevano nella Cappadocia, Galazia, nell'Asia, nella Bitinia, però per noi che siamo in Italia. Non importa dove sei nato, la parola di Dio è per te. E noi dobbiamo vivere come dei forestieri. A volte noi ci attacchiamo alle cose che noi abbiamo materialmente parlando, ma noi siamo forestieri. Noi dobbiamo attaccarci al Signore. Noi abbiamo un proposito, vogliamo migliorare, nulla contrario a voler avere un po' più di comfort, assolutamente no. Però se la mia vita è basata solo su queste cose passeggeri, sarai molto deluso, molto triste, perché le cose si rompono, le cose si invecchiano,
per la salvezza che dà il Signore a noi, quella è permanente, è vivente, è garanzia. E l'Apostolo Pietro è nella gloria con il Signore, perché? Perché Gesù Cristo ha trasformato lui. E lo stesso Signore che ha trasformato lui trasforma anche te, quindi cerca la tua identità in Cristo e riconosce che è il Signore che dà stabilità alla tua vita attraverso questa parola. C'è gente che sta ancora cercando di inventare, di scoprire il perché del mondo, il perché della vita, rispondendo, provando a rispondere le domande filosofiche. Per chi sono, da dove vengo, dove sto andando, perché sono qui, perché la morte e tante altre cose. La risposta si trova nel Signore. E noi dobbiamo andare verso questa parola, quindi vivi ogni giorno con la consapevolezza che tu appartieni al Signore e non appartieni a nessun altro. Cari, noi dobbiamo andare subito al messaggio. Devo aprire la busta. Aspetta, apriamo la busta. Ecco, vediamo cosa c'è scritto. No, ma scusa, la Bibbia già è qua. Devo leggere solo quello che c'è scritto nel versetto. Questa è la parte importante, già è aperta, dobbiamo solo aprire il nostro cuore. Abbiamo visto che c'è il mittente, che è Pietro, ci sono i destinatari, che sono questi fratelli, ma parliamo anche di noi, ma dopo c'è il messaggio. E il tema della prima parte di questo messaggio che l'Apostolo Pietro dà a noi in questa lettera è la grande salvezza che noi abbiamo nel nostro Signore Gesù Cristo. E lui sta scrivendo per incoraggiare i fratelli in Cristo che erano perseguitati. Ancora non era sorta quella vera e propria persecuzione, perché sapete che nella storia della Chiesa ci sono stati più momenti di persecuzione, più dura e leggermente meno dura. Ci sono tanti cristiani, migliaia, che sono stati morti solo perché credevano in Cristo. Questo momento c'era pressione, ma non era ancora come in altri momenti, ma comunque l'Apostolo Pietro sta scrivendo per incoraggiare. E Pietro dice: fratelli, io vi voglio scrivere per incoraggiarvi, perché la pressione viene. Lui parlerà di persecuzione in questa lettera. E lui quindi il suo obiettivo è di incoraggiare i credenti, perché dobbiamo guardare in alto. La nostra risposta viene dall'alto, da Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo. Dio è tre persone, ogni persona è pienamente Dio. Esiste un solo Dio, noi non abbiamo tre dei, abbiamo un solo Signore. E Pietro cosa fa? Io devo guardare in alto, perché il Signore mi dia questo messaggio. Guarda il versetto 2, 1 Pietro 1, 2. Di nuovo lui ripete la parola eletti, e lui dice secondo la prescenza di Dio, Padre, quindi Dio Padre ha scelto, guarda bene qua che interessante, mediante la santificazione di chi? Dello Spirito Santo, quindi Dio Padre, Dio Spirito Santo, a obbedire a essere cosparsi del sangue di chi? Gesù Cristo, grazia e pace vi siano moltiplicati. Quindi noi abbiamo la Trinità qui presentata esplicitamente alle chiese della Galazia. E noi abbiamo il Padre, noi abbiamo lo Spirito Santo e noi abbiamo il Figlio. Allora, in primo luogo, l'Apostolo sta dicendo qui nel versetto 2, eletti secondo la prescenza di Dio Padre. Cari, elezione è avvenuta perché il Signore ci ha preconosciuti, sta dicendo l'Apostolo Pietro. Vedi, secondo la prescienza, la preconoscenza dell'Apostolo che il Signore ha rivelato all'Apostolo Pietro. Però non significa che Dio sapeva chi si sarebbe convertito, è molto di più. Questo è molto importante, perché alcuni possono pensare Dio già sapeva chi sarebbe convertito e basta. Guardando la scrittura e il tema della sovranità divina in tutta la scrittura, Dio non solo sapeva in anticipo chi avrebbe risposto positivamente alla sua chiamata, ma Dio ha preso l'iniziativa e ha detto: tu devi venire da me, tu devi venire da me, voi dovete venire, noi, io, per la grazia divina dobbiamo venire al Signore. Amen? Possiamo dire un amen? È opera del Signore. Per basare questo, metti un dito qua e vai come in Romani capitolo 8, velocemente. Se no il pastore Giuseppe mi tira l'orecchio. Fabiano, stai predicando troppo. Romani capitolo 8, versetto 29, Romani 8, 29, il mio PowerPoint è così, io punto qua, ok? PowerPoint. Romani 8, 29, avete trovato, cari? Yes? Facciamo un po' di ginnastica.
Romani 8:29 dice, perché quelli, sta parlando di Dio, qua l'Apostolo Paolo, quelli che li ha preconosciuti, li ha predestinati a essere conformi all'immagine del Figlio suo, ossia noi siamo stati predestinati a essere simili a Cristo, affinché Egli sia il primogenito tra molti fratelli. Versetto 30. E quelli che li ha predestinati, li ha pure chiamati, quindi ha predestinato, li ha chiamato, e quelli che li ha chiamati li ha pure giustificati, e quelli che li ha giustificati li ha pure glorificati. Allora praticamente sta dicendo, non è che lui sapeva chi sarebbe convertito, è molto di più. Versetto 30, lui lo ha chiamato, lo ha predestinato ancora prima, lo ha giustificato, sei stato dichiarato giusto perché Cristo Gesù è morto per te. E Gesù dice, nessuno rapirà le mie pecore dalla mia mano, quindi perché noi già apparteniamo al Signore. A quelli giustificati li ha pure glorificati. Che cosa è glorificare qui? Sapete che cosa è glorificare? È quando noi saremo con il Signore dopo la nostra morte, la glorificazione. Qua c'è la dottrina della salvezza. Tu prima della creazione del mondo sei stato eletto, tu nasci in questo mondo, la parola di Dio è predicata, chi ti dà il dono della fede? Lo Spirito Santo che tocca il nostro cuore, ci convertiamo a Cristo, siamo stati giustificati, quindi c'è la conversione, crediamo nel Signore, ci siamo ravveduti dai nostri peccati, c'è la santificazione, dopo c'è la morte, ma dopo c'è la glorificazione. Per chi che è in Cristo è una nuova creatura, le cose vecchie sono passate, le cose sono diventate nuove. Allora vedete che in secondo luogo, se in primo luogo il messaggio della lettera è qui nel versetto 2, siamo stati eletti secondo la prescienza di Dio Padre, numero 1. Numero 2, mediante la santificazione dello Spirito Santo. Quindi se noi siamo stati accettati da Dio Padre è perché lo Spirito Santo, cari, ci ha trasferiti dal male, dalle tenebre alla luce e ha incominciato un'opera di santificazione in noi. Io mi devo santificare, ovvero devo collaborare con lo Spirito Santo. Ma chi fa l'opera, il frutto dello Spirito, i doni di chi? Dello Spirito, non sono i doni, io non ti posso dare nessun dono. Magari puoi andare all'ospedale, all'emocentro e puoi donare sangue, ma i doni e il frutto dello Spirito, la santificazione ti dà lo Spirito Santo. È solo il Signore che può fare questo. Quindi Dio Padre ha chiamato, lo Spirito Santo santifica e Lui fa che noi possiamo essere una nazione, un popolo separato, santificato per la gloria del nostro Signore. Quindi fin dall'inizio dell'esperienza con Cristo, vita, conversione con Cristo, lo Spirito Santo, Paolo dice questo in Efesini 1, 13 e 14, che il Signore mette il sigillo dello Spirito Santo in noi. E questo vuol dire che è proprietà di Cristo Gesù. Il passaggio di proprietà, hai comprato una macchina, hai comprato una moto, qualsiasi cosa, c'è un passaggio di proprietà. Prima apparteneva a Tizio, adesso appartiene a un altro. Prima appartenevi al mondo, alla carne, al diavolo. Da oggi in poi in Cristo Gesù tu appartieni al Signore. E lo Spirito Santo viene, cari, e non c'è nulla che possa togliere il sigillo dello Spirito Santo. Per questo io, se sono un credente, mi devo santificare. Perché il Signore già ha fatto tanto, mi ha chiamato, mi ha santificato. L'Apostolo Paolo dice anche molte volte questo. Per esempio, lui dice in 2 Tessalonicesi, cito per voi, noi dobbiamo ringraziare Dio per voi, fratelli amati, perché Dio fin dal principio vi ha eletti a salvezza mediante la santificazione nello Spirito e la fede nella verità, secondo Tessalonicesi 2,13. Per non dire tanti altri versetti, ma che io adesso non abbiamo il tempo di leggerli tutti. Quindi, ricapitolando, noi abbiamo eletti secondo la prescienza di Dio, mediante la santificazione dello Spirito Santo. E l'ultima parte del versetto 2, lo vogliamo dire tutti insieme? A ubbidire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo. Grazia e pace vi siano moltiplicate. Cari, quando dice qua l'ultima parte, si è parlato del Padre, ha parlato dello Spirito, ora parla del Cristo.
Il Dio che si è fatto carne e ossa, che si è incarnato per noi, e noi siamo chiamati a obbedire. Gesù Cristo spesso e volte ha detto: mi vuoi seguire? Lascia tutto, prende la tua croce e mi segua. Vangelo di Matteo, è passato davanti a Matteo, stava lì prendendo le tasse, non so se lui fosse un marchigiano, ma stava riscuotendo le tasse, ha detto: dai Burdel, alzati, devi venire con me, mi devi seguire. Matteo ha lasciato tutto e è venuto. Zaccheo era lì sopra l'albero perché voleva vedere Gesù che passava. E Gesù ha detto: oh, oggi devo stare a casa tua. Ma come? Lui ha avuto un incontro. E dopo che ha avuto un incontro con Cristo, la vita di Zaccheo è stata trasformata, perché lui si è ravveduto dai suoi peccati e ha detto: da oggi in poi devo seguire Cristo. Cari fratelli e sorelle, noi siamo chiamati a seguire Cristo, e se vuoi dimostrare veramente che sei stato eletto e che sei santificato, è perché tu ubbidisci a Cristo. Chi dice di essere eletto, chi dice di avere il frutto del dono dello Spirito Santo, ma non ubbidisce a Cristo, è un fake, non è un vero seguidore di Cristo. Noi dobbiamo veramente seguire il Signore. E quando parliamo di obbedienza a Cristo, noi dobbiamo dimostrare: Dio, quando ha santificato e ha suggellato il popolo di Israele, era stato sacrificato degli agnelli. In Esodo 24, versetto 7 e 8, quindi il popolo veniva asperso con sangue di un sacrificio. Oggi noi siamo stati consacrati, oggi per così dire, oggi nella nostra vita, noi siamo stati consacrati come? Il sangue dell'agnello che è stato sparso sopra le nostre vite, sopra la nostra famiglia, per tutti coloro che hanno creduto in Cristo Gesù, quindi consacrati al Signore per merito dell'intervento espiatorio, sacrificio propiziatorio a Cristo. Allora questa conversione non è un qualcosa di intellettuale, qualcosa di completo. La nostra anima, il nostro spirito, il nostro corpo completamente consacrato al Signore. E allora Pietro che cosa dice a proposito? Prima Pietro, capitolo 1, versetto 18. Guarda qua che cosa dice a proposito di sacrificio. Sapendo che non con cose corruttibili, con argento, con oro, siete stati riscattati dal vano modo di vivere, tramandatovi dai vostri padri, ma, versetto 19, con il prezioso sangue di chi? Di Cristo. Prima Pietro 1,19, come quello di un agnello senza difetto né macchia. Versetto 20, già designato prima della creazione del mondo, egli è stato manifestato negli ultimi tempi per voi. Quindi cari, noi siamo chiamati a onorare colui che si è abbassato per noi. È l'unico che è degno di onore, di gloria, di maestà, a cui noi dobbiamo dire al Signore: maestà, gloria, glorificato, benedetto è il nome del nostro Signore, perché il Padre ci ha chiamato, lo Spirito Santo ci ha santificato e il Cristo ci ha versato il sangue, consacrando la nostra vita a Lui, quindi siamo chiamati a obbedire il Signore. Pietro infine in questa mattina ci lascia due paroline: grazia e pace. Molto spesso noi in alcune chiese si usa fratello, pace, ma qui nella Bibbia si usano spesso due parole: grazia e pace. Grazia perché? Perché si intende il favore non meritato che Dio ha donato a noi. Tutto questo, quello che ha fatto il Padre, lo Spirito e il Figlio, è grazia. Io non ho contribuito a nulla, io ho creduto, ma non potevo fare a meno di credere perché il Signore mi ha chiamato. Non è merito mio se noi andiamo in paradiso, se noi abbiamo vinto il peccato, se Pietro si presenta come Pietro apostolo di Cristo, per volontà di Dio, è merito del Signore, quindi è grazia. Io dico: Signore, grazie perché ci hai salvati, perché hai fondato questa chiesa, perché la parola è viva e che trasforma il nostro cuore, e trasforma così tanto che ci offre una cosa che tu non puoi comprare da nessuna parte. In questo momento noi abbiamo un fratello lì a Rimini che lavora nella Darsena, Ignazio si chiama, e lui fa le barche, sai, lavora con la resina, ma delle yacht che costano 1 miliardo, 1,5 miliardi, roba che è inimmaginabile, magari almeno per me, io parlo per me. Però sapete una cosa?
tutto quello che può fare questa barca, questo yacht da andare dappertutto nel mondo, perché la gente non è che vanno a fare solo un giretto, vanno veramente a viaggiare, belle cose, nessuno di loro può sperimentare la pace che solo Gesù Cristo offre. Solo Gesù, la barca può affondare, avete visto quello che è successo in Sicilia, no? Quell'uomo molto ricco, inglese, non si sa nemmeno che cosa sia successo, magari tutto quello che il mondo offre è passeggero, quello che il Signore offre è grazia e pace. E allora il Signore sta dicendo: io voglio dare a te la guida, voglio rafforzare la tua vita, ti voglio sostenere, ti voglio incoraggiare, ti voglio salvare. Ho donato la vera vita attraverso mio figlio che è Gesù Cristo. E ora se tu credi in Cristo, la tua vita sarà trasformata. Non solo oggi, ma sempre, perché il Signore ci sta santificando. Allora la domanda per noi oggi è: come ti incoraggia a sapere che la salvezza è un'opera non tua, non della Chiesa, ma del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo? Mamma mia, garanzia totale. €1 quando compri un telefonino, vuoi estendere la garanzia, deve pagare, ma quando sei con il Signore è per l'eternità. Io voglio te, Signore. Io voglio te, Signore. Che cosa vuol dire questo? Che devo essere ubbidiente, che devo essere zelante, che devo essere perseverante, che verranno prove, ma dobbiamo guardare anche le prove da un altro punto di vista, perché quando vediamo che c'è la sofferenza, e arriverà, cari fratelli, può arrivare un problema, arriva l'età, gli acciacchi incominciano a presentarsi, c'è il problema del DNA. Non so se avete voi, qualcuno quel problema del DNA? Dice: Fabiano, ma come, cosa vuol dire? Io te lo dico velocemente: data di nascita antica. Quindi se tu hai data di nascita antica, stai tranquillo che prima o poi incominciano a presentarsi dei problemi, perché noi siamo esseri umani. Ma quando sei in Cristo, questa non è l'ultima fermata, perché noi siamo forestieri. Noi abbiamo la vita eterna con il Signore. Noi possiamo affrontare la morte diversamente, possiamo affrontare la sofferenza diversamente. Non sarà facile, tu piangerai, magari dirai anche al Signore: Signore, perché non ce la faccio più? E il Signore ti dirà: io sono con te, non ti ho mai abbandonato. Allora oggi più che mai, non importa quello che stai attraversando, ricordati alcune cose: sei amato dal Padre, trasformato dallo Spirito Santo, purificato attraverso il sangue di Cristo, quindi vive la tua vita con gratitudine, rispondendo a quello che il Signore vuole davvero per te, nel nome di Gesù. Voglio finire con una storia, brevemente. C'erano 2 uomini, uno si chiamava Sam e l'altro si chiamava Jed. Questi 2 uomini erano dei cacciatori, quindi cacciavano animali, cacciatori di fortuna. E loro hanno saputo che nella loro zona, in provincia in America, avrebbero dato tanti soldi, più di $1.000, $3.000, $4.000 per ogni lupo che sarebbe stato catturato. Allora sono andati nella foresta e hanno cercato questi lupi tutta la giornata, niente, a tal punto che erano così stanchi tutti e 2, e uno di loro, Sam, ha detto: guarda, fermiamoci, dormiamo un po', domani vediamo di cacciare questi lupi. Allora si sono addormentati, però lì verso le 3, le 4 di notte hanno incominciato ad ascoltare. Hanno ascoltato noi lupi che si avvicinavano lì a loro, e quando hanno aperto gli occhi, Joe ha detto: "Ehi Sam, svegliati, svegliati!" E l'altro ha detto: "Mamma mia, adesso come facciamo?" No, non ti preoccupare, guarda, adesso siamo ricchi, perché c'era almeno una 50ina di lupi che li avevano cerchiati loro. Come guardi le cose? Per qualcuno era solo una possibilità di morire, era finito, ma per l'altro era un'opportunità. A volte, come questi credenti, come l'Apostolo Pietro che è morto per Cristo, dice: Signore, io ho predicato la parola, adesso mi fai morire capovolto qui sulla croce. Per lui non era morte e basta, era vivere per Cristo per l'eternità. Le nostre difficoltà sono l'opportunità di vincere nel nome di Gesù, perché il Signore ci ha salvati, siamo stati rigenerati, abbiamo una vita nuova. Quindi che da oggi in poi più che mai possiamo ricordarci che noi siamo forestieri e che abbiamo bisogno del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Signore, io prego per questa mattina
per la tua parola predicata, per l'amore che tu hai dato a noi e per questa certezza di vita eterna. Continua a benedire la vita di questa Chiesa, Signore, e grazie perché tu sei la base della nostra vita. Grazie per il tuo amore, grazie per la tua forza, grazie per la tua fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.